Qui ho tutto, torre, cavallo, che mi manca? Mi manca soltanto lei, mi manca tanto la Peroni. Mi hai chiamato? Eccomi! Sei tu, spumeggiante Peroni, bionda, fresca, generosa. Sì, quando vuoi fare il pranzo più invitante, chiamami Peroni, sarò la tua birra. Quando vuoi fare la serata più invitante, chiamami Peroni, sarò la tua birra. E se vuoi una birra speciale, Peroni Nastro Azzurro viaggia anche in barattolo. Peroni Nastro Azzurro